Chi dice che in Romagna c'è solo il mare non è mai stato in questi cinque borghi medievali da sogno. Perucchio, culla dei Malatesta, è un borgo dalla storia antica e affascinante, che trova le sue origini nella civiltà villanoviana. La sua rocca, una delle più grandi e meglio conservate fortificazioni malatestiane, regala una vista a mozzafiato sulle colline circostanti fino al mare Adriatico. Monte Gridolfo, un piccolo scrigno che conserva intatto uno splendore antico. Il borgo, racchiuso da alte mura, ha come accesso protetto una porta d'epoca medievale e sorge a 290 metri di altezza su un colle circondato da olivi e vigneti. Berti Noro, conosciuto come il Balcone di Romagna per la splendida vista panoramica che si gode dalla piazza centrale, è un borgo ricco di torri, case antiche e conosciuto per il suo ottimo vino. Sant'Arcangelo di Romagna, un grande borgo in cui si snodano meravigliosi vicoli, piazzette e rinomati ristoranti dove assaggiare piatti caserecci e sfoglia fatta a mano per respirare un'atmosfera conviviale e la forte identità romagnola. San Leo, stupendo borgo citato anche da Dante nella Divina Commedia, è arroccato su una cuspide rocciosa dalle fattezze particolarissime. Dalla cima che sovrasta il paese, l'imponente fortezza domina la bellissima Valmarecchia. Tag è un amico che ama i borghi e seguici per scoprire altri luoghi incredibili.